musica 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 è stato molto bello lo spettacolo molto dinamico e manchina attiva la curiosità musica musica sono rimasto incantato la prima volta che uscivo da uno spettacolo e non ho pronunciato parola e quindi si vede che mi ha riempito tanto siamo stati tutti in silenzio non era mai successo musica veramente non saprei dove andare a a criticare cioè c'è una critica da poter fare davvero bello è la prima volta che vedo uno spettacolo di clown fatto così e l'ho trovato veramente un'apertura di cuore musica vittano entrare vittano uscire musica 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 è stato veramente emozionante veramente bravi una favola mi sono ritrovata bambina bravi bravi musica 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 Stupendo, eccezionale, eccezionale, mi è piaciuta tantissimo, bello proprio bello, si è restati bravissimi, anche la scenografia, le musiche. È bello non dover dire niente, è quello che ti resta dentro, è una sensazione fantastica di serenità, è bellissimo, bellissimo così, non c'è niente da aggiungere. Commosso. Grazie. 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 Grazie.